A vibrare di suoni era il mio cuore E allora perché coltivarla ancora? Come pensarla migliore? Libertà l'ho vista dormire nei campi coltivati Aceno e denaro, aceno e d'amore Protetta da un filo spinato Libertà l'ho vista svegliarsi ogni volta che ho suonato Per un fuscio di ragazze a un ballo Per un compagno ubriaco E poi se la gente sa, e la gente lo sa che sai suonare Suonare ti tocca per tutta la vita E ti piace lasciarti ascoltare Fini con i campi alle ortiche Fini con un flauto spezzato Un ridere rauco e ricordi tanti E nemmeno un rimpianto Grazie